Il movimento è una piuma imbevuta d'inchiostro tra le mie deboli dita d'analfabeta. Ero un seme. Mi piantarono. Ero un seme. Abito le sue stagioni, germoglio. Nei suoi mutamenti troverò un senso per le mie metamorfosi. Tutto appare illuminato da un'ombra coprente, oscurato da una luce infinita. Perché sfuggirci in questo modo, senza nemmeno aver tentato? Era il suono della notte a parlare per loro conto, a concretizzare il loro esistere in quell'attimo. Così è l'amore che coglie impreparati. Non avvisa, non si fa annunciare. Nel cuore della propria tristezza senti rinascere il barlume della piega di un sorriso. Cadono gocce di ruggine sulle lettere che compongono il mio passato. Anche gli incubi sono necessari per il ritrovamento della luce.